volevo leggere nell'occasione proprio che si ha attinenza con anche quello che diceva lui adesso come interpretazione, il fatto di perdere, no, perdere, dedicare attenzione a altre cose. C'è una poesia di un amico, c'è poi Andrea? Vabbè, Andrea Parato, che ha scritto delle bellissime poesie. Questa si intitola La voce del vecchio contadino, perché fa parte di una specie di coro greco, come l'ho interpretata io. Ricordo quando in città c'erano i campi di grano. Sotto il sole di luglio facevamo a gara per i covoni, quando il fischio proclamava la più veloce mano al taglio o che aveva raggiunto la tonnellata. Quando partivano i cavalli dei contadini sulla strada dell'unica pensione impolverata. Allora tutti pensavano al lavoro comune, poi al ristoro e alla festa insieme, e nessuno la sera a smettere di cantare. Cioè, a me piace questa idea che ci sia una comunità di persone che pensano alle cose che contano. Vai. Di rose di viola.